Parte basso all'anno, molto lungo, Gaviria lancia lo spinto, esce con la famiglia, no, Gaviria, la ruota di Gaviria, c'è Canibis a vizione, Gaviria, c'è la destra, di aracolta, te 15, esce, Canibis, esce, Canibis, Vamos, Canibis, C'è un po' di scelta, Vamos, Canibis, Vamos, Canibis, All'inno, Canibis, No, Rade, Canibis, Gaviria, Wins the final stage, Wins the giant win, Yes, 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 To Mark Cavendis, Unbelievable, What an incredible win, Mark Cavendis, Fired his way, Out of that, che un wino di Mark Cavendish nel finale stagione del Giro d'Italia storia per il più sprintero del mondo in sua carriera ha avuto 17 stagioni del Giro d'Italia un grande crash in la finissima un numero di riders come down ma è un wino Mark Cavendish il Giro d'Italia per la sua carriera al Giro d'Italia Roma, portate un applauso a Femma Bolle Marco Cavendish Mark Cavendish pazzesco il miglior avvio al Giro d'Italia perché non voglio ma ora si potesse